La tenuta Calivello è un'antica masseria fortificata del 1700, restaurata in modo ottimale e immersa nello splendore delle campagne di Catanzaro, le quali faranno da sfondo al vostro matrimonio e lo renderanno unico e indimenticabile. La professionalità e la riservatezza del personale contribuiranno a rendere questo giorno davvero speciale. Nella tenuta sono presenti diversi spazi adatti ad accogliere il vostro ricevimento. L'ampia sala, con capienza massima fino a 400 posti, è un luogo dallo stile elegante e raffinato, ulteriormente impreziosito da secolari alberi di olivo. Il grande e luminoso salone, invece, con una capienza massima di 110 persone, è un ambiente caratterizzato da un antico tetto in travoni secolari e da un grande cammino che ricorda l'ambiente familiare di una volta. L'esterno, adatto alla celebrazione di eventi, in primavera e in estate, consta di un immenso giardino con ulivi e alberi da frutto, che ricordano gli antichi sapori calabresi. Esso potrà accogliere, oltre al ricevimento, anche lo scambio delle promesse, diventando la perfetta cornice per la cerimonia di nozze. La tenuta Calivello, grazie alla professionalità e competenza del personale, offre servizi di ottima qualità, tra cui una ristorazione personalizzata, scelta di mise en place, allestimenti e decorazioni fatte a mano. Immersa nella bellezza della campagna catanzarese, la tenuta Calivello donerà alla vostra giornata una scenografia memorabile, che renderà la vostra festa semplicemente unica. Grazie a tutti!